Lo rifacciamo un secondo Triste, triste Vabbè, andiamo ai bloopers Fai il finto di piangere, capito? Così stai ridendo di brutto Fai il finto di piangere Fai il finto di piangere Fai il finto di piangere Si mostro, mostro di breakdance Oh! Ciao Dave Che fantastico Dave è single, sei in interesse Posso dire una cosa? Ciao, ciao Mattino Ciao, ciao, ciao Cioè, guarda che foto che ho fatto L'ha fatta la macchina in realtà Tira su L'acido E questa è sfiga eh Ore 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 Bravissimo Ore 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 Tu ci vuole? In alto? Che copre la faccia? No, che copre la faccia Ero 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 Cos'è che tagliarono la roba? Ero Ero un po' più triste eh? tipo un po' la bocca più pensieri tristi ma se voi siete lì dietro pensiamo che non ha visto piazza some oh si um oh oh la libmi guardata tropezci ma tu a posto no Pronti? Si Non così Ok vabbè Vai Ah nooo non così Non si è visto Non si è visto Mi chiamano la nata Ma è scherac mio Ah non va bene Ma che non va bene Basta Va bene Bene No aspetta non ti avevano mai chiamato i complimenti Vabbè State abbracciate No dovevo No neanche io secondo me E' vero E' vero Senti a te Senti a te Come fai di bene Come fai di bene Ma puoi fare in comissima Ma che è il secondo No Yo Guarda prima Via urlate pure Ma come fai E allora Ma se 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 Ma lascia di finire il baggio che sennò si stacca E dovrà andare bene perché adesso è stravolto Hai schifo Capisci niente Hai visto la 4 Hai schifo Se il tipo di riti si oranno strati si assicurano Ma mi va stacco Eee stop Grazie a tutti Un po' felice no? Si Vai Nico ok non arriva dai dai finisci ok dai che forza ma chi si vede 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 va al sur s come se chi si vede ma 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 chi si vede c'era il biglietto da dire pronto? sei sei malassante babbora è meglio ma chi si vede non è Piano piano Ops Ops Vai Tu ti fa schifo Guarda che merda Ti rendi conto Fai schifo Ritirati Vai vedi Da male è possibile Ti rendi conto Sennò che mia nonna è in cariola Questa era bella Finché non si è messa a ridere era molto bella A me ti avrà presa Se tu l'hai perdita Ma devi continuare Ti ho vista in i Sorridete per 5 secondi lunghissimi Ma così nel video Non ha molto senso Ok allora parlate qua di voi Dai Santi guarda cosa si piace No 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 Perfetto che mi avrò bene le palle Ma perfetto Gli dici a Santiago che non è brutto dai Non sei brutto Grazie Ok stop Fate così Valzate una bella gara di risate Guardatevi negli occhi E il primo che ride perde Avete già perso Scusate Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti